Benvenuti amici, siamo pronti qui, oddio, il server non va bene, siamo pronti qui, benvenuti, cavolo sto a dire, comunque, stiamo registrando, goal, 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 grande goal, cioè ho fatto una gaff nel saluto e poi ho fatto un goal a culo, modestamente la mia classe, anche se io non so giocare con questa cavolo di ballcam, ma chi se ne frega, la cosa va bene così, vai, adesso questo è l'altro goal, guardate, guardate, eh, il primo tocco è mio, porca miseria, prendiamo la palla, diciamola di là, non la fermate, non la fermate, che va dritto in porta, porca miseria, Ah, annaccia di babà, sta ballcam, ti frega, mi fa, cioè giro a destra e magari va a sinistra, vedi? Poi penso che la palla ci arrivi e invece non ci arriva, ecco qua, forza, via, presto, boom, questo è goal, questo è goal, yes, affambagno, soddisfazione su soddisfazione, ah, sta ballcam mi, mi, mi rende scemo, modestamente questo Angel Bon non è Bon proprio, Comunque va bene, facciamo il terzo, vai, terzo, che ha fatto quello? Ah, c'è Tex adesso, vai, questo è goal, Tex, mannaggia lì babà Tex, ma, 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 ma Since è uscito, era meglio quella che c'era prima, poi, guarda, guarda, è che ci tiene Tex? Via, via la palla, via La palla, via, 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 via Immortale Eh, ci mancava pure che segnavo, immortale Eh dai Va bene, a meno male Se ne ha dato Tex che era più pericoloso Eh Ma no, dai Ma faccio ste gaff Porca miseria Prendiamo la palla E niente, dovevo saltare Magari la lanciavo in mezzo e forse era più pericoloso Meglio così Ma che sto a fare Che sta bloccando, mi sta rincitrollendo Allora Chi è quell'altro Slider, mo Slider, per piacere, slider Pum, oh no Dovevo saltare Che poi uno se lo dimentica pure Il salto proprio, sette volte È da dimenticare, gol Va bene, abbiamo fatto il terzo gol Bene così Chi se ne frega Questo è un altro mio primo tocco Guardate, guardate la maestria Guardate Pum, edi La figata del primo tocco Hidden Hidden Ci sta pure il cazzo No Tsakaoke Ma dove vai? Ma dove, porca miseria Vabbè, ci ha segnato E io volevo Che cosa ho fatto io? Guardate Volevo Buttare via Quello lì Invece Ha saltato prima di me Volevo andare addosso a lui Proprio Perché se toccavo la palla Va a finire Che comunque segnavo io Autogol Comunque basta Va bene così Via Questo importa Ok Adesso vengo io E Pum Tutto la palla di là Ah, va bene Dai, ho fatto l'assist Porca miseria E destroy Qui ha segnato Destroyer Son Son Tanto io comunque Non la piavo mica Quindi va bene così Forza Andiamo Ok Uno Due Oddio Che ho fatto? Vabbè, giustamente Questi sono i danni Della ballcam Quindi Dove vai? Dove vai? Ci sta Sonic Con la No, no Sonic Con la CK Precisamente Ah, a proposito Io sono l'originale Perché ce ne sono tanti Adesso che hanno preso il mio nome Non so perché Io ero l'unico Quindi sono Originale Eh Quindi lo devo mettere per iscritto Facciamo così Mi sono fatto fare un altro gol Ohi Ma fa che ci devono recuperare Questi qui Eh Forza abbiamo due minuti ancora Per non perdere Ehi Per fare altri gol Se magari gli amici Mi danno una mano Sforbiciata Palla in mezzo Dove stanno gli amici miei? Porca miseria Quel pollo di Destroy Guardate A meno paratela Sta palla Ma io non lo so Ma ragazzi Ma per piacere Ma per piacere Ma che cavolo di squadra c'ho Io non lo so Guardate Guardate Sto pirla Guardate Ma vediamo Ma vediamo un po' C'è io Non lo so Non lo so Ma cavolo Che ci recuperano pure Eh Allora Basta La fine Quello che sto giocando meglio Non trovo Ma vai Ma per piacere Ma si può Ma io non lo so Ma vai Ma per piacere Veramente Sti Immortale Che n'era buona Proprio Tutto Se ne esce Tutto Guapo Qui Allora Dove vai Dove vai Quanto vuoi segnare sempre Basta E che sto combinando Con sta macchina Poi mi lamento Buttate la palla in mezzo Buttate la palla in mezzo Guardate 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 un po' Forza Finalmente Me ne sono tolto uno Dalle balle Pegliate la sta palla Buttate la da dentro Forza C'ho proprio una squadra Micidiale Ragazzi Proprio una squadra Micidiale Ah Almeno Cioè Non lo so Ma fa che mi devo mettere Io a difesa Che sono un pollo Ma è possibile Cioè pure culo Sai Comunque va bene Ha segnato 5 a 4 Almeno per non perdere S Me l'ha tolta da sotto i piedi Ok Datemi la palla Datemi la palla Cioè non sono manco buono A tirare in porta Guardate Guardate Allora Via Dov'hai tu Prendi sta palla Ma non è possibile 5 a 5 ragazzi Porca miseria Quei due si mettono in porta Vai Pollo Vai Pollo E poi il pollo ero io Guardate che sta macchina Che vi combina Togliete sta palla Ma porca miseria Cioè a questo Gli abbiamo fatto fare Un Non lo so L'abbiamo fatto diventare Un mostro Sto immortale Qua Semi professionista Voi siete fortunati Perché Perché Sto giocando con la Volcam Ecco Perciò Togliti dalle scatole Togliti dalle scatole Via Cioè tu Ma io non lo so Ma guarda come dobbiamo perdere Non lo so Come dobbiamo perdere Ma per piacere Ma per piacere Dai Non si può vedere Non si può vedere Va bene ragazzi Il video triste Finisce qui E ci vediamo Al prossimo Un bacione Dal vostro Sonic Ah è proposto Iscrivetevi al canale Iscrivetevi al canale Per piacere Così almeno Mi fate fare un po' di Di movimento Ciao cari